È stata un'esperienza bellissima perché i ragazzi erano alla loro prima esperienza, quindi hanno imparato un sacco di cose loro e ho imparato anche tante cose io che mi serviranno per il mio lavoro. La cosa che mi è piaciuta di più è stato il montaggio, ho imparato come sono nati i primi film ed è stato molto interessante. Ci siamo divertiti molto, soprattutto nella parte finale. Questo è stato un progetto molto bello e divertente e soprattutto è una cosa che non abbiamo mai fatto prima. Spero che ci siano altre occasioni per rifare questo progetto. Abbiamo fatto le scene del cortometraggio che parlava di una ragazza che poi viene inclusa in un gruppo di amici. Ci siamo divertiti tanto. Ho imparato come si fa un video ed è stato bellissimo. È stato molto divertente, ho imparato a fare tante nuove cose e spero di rifarlo. Mi è piaciuto perché ci sono state alcune scene che mi hanno fatto ridere oppure perché ci sono state alcune che mi hanno fatto ridere. Spero proprio che ci sia ancora. Questa esperienza al progetto è stata molto bella, ho imparato a montare video, ho imparato a fare una foto. È un'esperienza che prima e adesso non avevo mai fatto. Io mi chiamo Sofia e ho fatto l'alieno e questo progetto mi è piaciuto tanto. È stato un progetto interessante e finiamo con le ultime riprese del cortometraggio scritto, diretto, interpretato dai ragazzi. Sono stati bravissimi. Abbiamo portato a casa un ottimo risultato, si sono divertiti, hanno imparato. È un progetto da fare e da rifare continuamente perché il cinema aiuta l'apprendimento di tutte le altre discipline, li aiuta a conoscersi nonostante le differenze di età e li tiene tutti in considerazione senza distinzioni e in maniera non giudicante. Abbiamo avuto questa possibilità e sono contenta. Li aspetto tutti al prossimo progetto e questo è stato entusiasmante. Sono stracontenta e strafelice. Fantastica da rifare. È stato molto bello e spero di rifarlo. Wow! Bello. Divertente! Divertente, sì, lavante. Fantastico. Bellissimo. È stato fantastico. Divertente, sì, lavante. S clefonosismo. Ripetente. Lasstoi. اللi. T zumalain. Perzi. ya. S,G.